Sulla riva c'è un salice piangente. Io mi sveglio e ci penso. Cosa fanno nel buio le foglie verdi? Perché tacciono? Perché tremano così? Teneva una mano poggiata al muro con gli occhi ridenti. No, quegli occhi non erano ridenti. E parlava, parlava, no, non parlava. Come poteva il sole brillare così sulla nuca nera, sulla schiena nera? Sbrigati, sveglia il bambino. Le campane chiamavano distesa nel tramonto. Noi restavamo dove già eravamo, noi oramai eravamo lì per sempre. Al muro la vanga, il rastrello, e tu con quel collo da tortora entri nella luce del tramonto. La ruota del carro, la paglia del fieno, la morte del coniglio selvatico salva la vita altrui, il suo sguardo è la fine del tramonto. Lei canta e sogna il verde altopiano, guarda lontano, lontano, nella grandissima casa antica. Tutto era a posto, tutto era perfetto. Poi è venuto l'uomo con la falce e si è preso le nostre fragole. Allora sono scesa dalla sedia regina alzando le mani al cielo. Sono scesa dalla sedia regina portando le mani al petto. Tutto era perfetto. 100 colombe alte sono volate in cielo, come un ventaglio in cielo. Le fragole antiche dormono nel fazzoletto nuovo. Vuoi vedere che mi tolgo il cappotto? Vuoi vedere che mi tolgo il secondo cappotto? E adesso lo vedi il mio spirito, lo vedi? Sei sulla faccia della terra, sei in fondo a una ruga della terra. Te lo dico perché è vero, Olin, sei finito nel vuoto della casa pubblica.